oi uuuu attenzione uuuu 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 e aspettiamo a scaleggia c'è la fulgast adesso perchè noi siamo tercera i poveracci uuuu uuuu aaa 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 madonna aaa Prove tecniche è la tua decisione, away! Alla sigla! Alla sigla! Mi piace tutto, è duro, è duro! Eeeeeee! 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 Vi aspettiamo per in! Eeeeeee! Eeeeeee! Vi aspetti con modi! Ciao Toscarone! Ciao Toscarone! Ma se vedi di Santa Maria riusci a dire una frase senza dirla a Re! Aeeeeee! Amici! Ma vado per noi! Ragazzi, vi aspettiamo tutti al raduno del Mago dei Led! Primo primo giugno! Fulga! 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 Scusi! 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 Niquelles rognatò l'astosca Di un am��i del tullica N плюс con l'autonica Tullerò l' ted Utah Nid inciontrica Dins the 진os Salute! Sì! Sì, te non mi puoi salire! terce 4 non mi puoi salire! Sì, volevo volte, mi puoi salire che è Sì, volevo fine! Sì, volevo bene! Ye Sera, come si Liquid vamos! Sera, sistema! Please do, smart, he Baptist, 1 rim,SA, 3 rim,SA, 4 rim shuts schifta 5 rim,SA Styzz refused sight Scrivetevi al canale! Scrivetevi al canale! Scrivetevi al canale! Scrivetevi al canale!